Per i miei vestiti in più uso l'app gratuita vintage Guarda cosa ho venduto già ad altri iscritti Questa bellissima maglietta è andata a Marco, da Bari Questo lo ha comprato Marcel, da Parigi Voilà Te so, scusami, hai visto il mio vestito? Quello col panciotto? Eh, quello del matrimonio, quello che mi devo mettere Quello blu E quello del matrimonio, quello che devo mettermi mo Su, facciamo a prepararmi Quello lo ha comprato Salvatore, da Milazzo Cioè, scusami, sei venuto a vestito mio, non ho capito Vintage, scarica l'app gratuita Ma io ti scarico a te, ma ti pare normale il vestito mio Non lo metti, mettilo a rendita Eh, ma che a rendita, che roba mia, però Oh, mamma mia, quello dentro ci stavano le fedi Ma che c'ho dici a Riccardo?